il rete è stato sbagliato Sparato la stagione La attività L'importante è che non fai crei le onde di ritorno quindi quando entri la velocita costante non vai a bagnare niente Ma lei mi ha consigliato se non la ritacca ma lei mi ha consigliato Scusi ho finito Gori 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 Vedi la mancara Sì ripeto Uso le piene Guardate che spettacolo Pino Ho visto ho visto Sì Sì La A Ok Finito Sei l'ultimo del tuo gruppo L'ultimo è un DJ Blue Dai falli venire Falli venire Su Falli venire Lorenzo vado Ecco Noi finiamo stasera Eh Lorenzo Loro che hanno il benzina Ma lo tagliano di lì Guarda Vai sopra lì Vai su in là Vai su in là Scusa di quadro Ah Passi lì e la strada arriva là dove ci sono le patte Vai gira lì così Passate lì da un'inizia Dai Poi Scusate Se non ti piatti due giù Ok Se non ti esce Poi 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 Options Poi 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 Buveno!